Le ostriche Non mi occorre sforzar troppo la memoria per rammentare in tutti i particolari il piovoso crepuscolo in cui stavo con mio padre in una delle popolose vie moscovite e sentivo come una strana malattia si impossessava a grado a grado di me. Dolore? Nessuno. Ma le mie gambe si piegavano, le parole si fermano attraverso la gola, la testa si reclina impotente da un lato. Evidentemente io sto per cadere e perder la coscienza. Se in quei momenti fossi capitato all'ospedale i dottori avrebbero dovuto scrivere sulla mia tabella FAMES una malattia che non esiste nei manuali di medicina. Accanto a me sul marsapiede sta mio padre in un logro cappotto estivo e un berrettino di maglia dal quale spunta un biancicante pezzo di ovatta. Nei piedi ha soprascarpe grandi, pesanti. Il vanitoso guomo temendo che la gente veda che gli porta le soprascarpe sui piedi nudi s'ha infilato sugli stinchi dei vecchi gambali. Questo povero stravagante un po' sciocchino che io amo tanto più fortemente quanto più lacero e sporco diventa il suo elegante cappotto estivo cinque mesi fa arrivò alla capitale per cercare un posto di scrivano. Tutti i cinque mesi andò in giro per la città chiedendo lavoro e oggi soltanto si è risolto a uscire sulla via per chiedere la carità. Di fronte a noi è una gran casa di tre piani con insegna azzurra trattoria La mia testa è debolmente rigettata indietro e da un lato e io, senza volere guardo in alto verso le finestre illuminate della trattoria Alle finestre balenano figure umane Si vede il fianco destro di un orchestrion due oleografie lampade appese Fissando una delle finestre osservo una macchia bianchizza Questa macchia è immobile coi suoi contorni rettilinei si stacca nettamente dallo sfondo generale di un bruno cannella Io sforzo la vista e nella macchia riconosco un bianco cartello murale Su di esso sta scritto qualcosa Ma che cosa precisamente? Non si vede Per mezz'ora non stacco gli occhi del cartello Col suo biancore esso attira i miei occhi e par che ipnotizzi il mio cervello Io cerco di leggere ma i miei sforzi sono vani Infine una strana malattia fa valere i suoi diritti Il rumore delle carrozze comincia a parermi un tuono Nel puzzo della via distingo migliaia di odori I miei occhi scorgono nelle lampade della trattoria e nei lampioni stradali fulmini accecanti I miei cinque sensi sono tesi e hanno un potere superiore al normale Io comincio a vedere quello che prima non vedevo Ostriche decifro sul cartello Strana parola Ho vissuto sulla terra esattamente otto anni e tre mesi ma nemmeno una volta ho udito questa parola Che cosa significa? Non sarà il nome del padrone della trattoria? Ma i cartelli coi nomi si appendono alle porte e non sui muri Babbo, che vuol dire ostriche? Domando con voce rauca sforzandomi di volgere la faccia dalla parte di mio padre Mio padre non sente Egli osserva i movimenti della folla e accompagna con gli occhi ogni passante Dai suoi occhi vedo che vuol dire qualcosa ai passanti ma la fatale parola pende come un grave peso sulle sue labbra tremanti e nessun modo può staccarsene Dietro a un viandante Egli è persin fatto un passo e l'ha toccato nella manica ma quando l'altro si è voltato gli ha detto Scusate si è confuso e si è tirato indietro Babbo, che vuol dire ostriche? ripeto io E' un certo animale vive nel mare Io mi immagino in un baleno questo sconosciuto animale marino deve essere qualcosa di mezzo tra il pesce e il gambero poiché è di mare con esso preparano certamente un caciucco caldo molto saporito un pepe fragrante e foglie di lauro una zuppa acidognola con cartilagini una salsa per gamberi un piatto freddo col rafano Io mi figuro al vivo come portano dal mercato quest'animale lo nettano in fretta in fretta lo cacciano in un tegame in fretta in fretta perché tutti hanno voglia di mangiare una voglia terribile dalla cucina viene un odore di pesce fritto e di zuppa di gamberi io sento che quest'odore mi solletica il palato le nari che a grado a grado si impossessa di tutto il mio corpo la trattoria mio padre il cartello bianco le mie maniche tutto sa di quest'odore ne odora così forte che io comincio a masticare mastico e inghiotto bocconi come se in realtà nella mia bocca ci fosse un pezzetto dell'animale marino le mie gambe si piegano dal godimento che provo e io per non cadere afferro il babbo per una manica e mi stringo il suo umido cappotto estivo mio padre trema e si raggriccia a freddo babbo le ostriche sono un cibo magro o grasso? domando si mangiano vive dice mio padre sono dentro un guscio come le tartarughe ma fatto di due metà il ghiotto odore cessa istantaneamente di solleticare il mio corpo e l'illusione sparisce ora capisco tutto che schifezza vi sbiglio che schifezza allora ecco quel che vuol dire ostrica io mi immagino un animale simile alla ranocchia la ranocchia sta nel guscio guarda di là con grandi occhi lucenti e muove le sue ripugnanti mascelle mi figuro come portano dal mercato quest'animale nel guscio con le chele gli occhi brillanti e la pelle viscida i bambini si nascondono tutti e la cuoca facendo smorfie di disgusto piglia l'animale per una chela lo pone su un piatto e lo porta in sala da pranzo gli adulti lo prendono e lo mangiano lo mangiano vivo con gli occhi con i denti con le zampe e lui guaisce e cerca di morderli sul labbro io faccio smorfie ma ma perché i miei denti cominciano a masticare l'animale è schifoso ripugnante pauroso ma io lo mangio lo mangio con avidità con la paura di scoprirne il gusto e l'odore un animale l'ho mangiato e già vedo gli occhi lucenti di un secondo di un terzo mangio anche questi e infine mangio il tovagliolo il piatto le soprascarpe di mio padre il cartello bianco mangio tutto quel che mi capita sotto gli occhi perché sento che solo mangiando passerà il mio male le ostriche guardano con gli occhi in modo pauroso e sono ripugnanti io tremo al pensiero di esse ma voglio mangiare mangiare datemi ostriche datemi ostriche e rompe dal mio petto un grido e io tendo in avanti le mani aiutatemi signori odo intanto la voce sorda soffocata di mio padre mi vergogno di chiedere ma dio mio non ho più forze datemi ostriche grido io tirando il babbo per le falde e forse che tu mangi ostriche così piccolo sento accanto a me delle risate davanti a noi stanno due signori in cilindro e ridendo mi guardano in faccia tu piccolino mangi ostriche davvero è interessante ma come le mangi rammento che la vigorosa mano di qualcuno mi trascina verso la trattoria illuminata in capo a un minuto si raccoglie intorno una folla e mi guarda con curiosità e larità io sono seduto a tavola e mangio qualcosa di viscido di salato che sa di umidità e di muffa mangio avidamente senza masticare senza guardare senza informarmi che cosa io mangi mi pare che si aprissi gli occhi senza fallo vedrei degli occhi brillanti delle chele e dei denti aguzzi ed un tratto cominciò a masticare qualcosa di duro si sente uno scricchiolio lui manza i gusci ride la folla sciocchino forse che questo si può mangiare dopo di ciò rammento una terribile sete sono colicato nel mio letto non posso prender sonno per il bruciore e lo strano gusto che sento nella mia bocca che arde mio padre va da un angolo all'altro e gesticola con le braccia io pare mi sono raffreddato mormore sento in testa qualcosa come se dentro ci fosse qualcuno ma forse perché non ho sì non ho mangiato oggi io davvero sono strano stupido vedo che quei signori pagano per le ostriche dieci rubli perché non avrei potuto accostarmi e chieder loro qualcosa in prestito di certo me l'avrebbero dato verso il mattino mi addormento e sogno una ranocchia con le chele che sta nel guscio e sgrana gli occhi a mezzogiorno mi sveglio per la sete e cerco con gli occhi il babbo egli cammina ancora sempre e gesticola grazie grazie